è stremato, è stremato! Moriu! Non vedo io! Vai! Ma gira indietro, gira indietro! Guarda! Guarda, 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 guarda! Mi capo! Ora sembra che stella... Oh, che stella, che c'è? Cosa fa? Voglio di lo zaino! Moriu! No, si è messo l'americana! Non ce la fa! Si è ziccato! Umbiglia! Si, si, dai! Mi ha detto, attento! Bravo! Così, così, attento! Aiuto, Lomelina! Se mai uscirlo di qua! Aiuto, Lomelina! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Ok! Bravo! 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 Bravo, Fede! Oh, mamma! Bravo! Mamma mia! Così! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.